...clusa piccola... ...non muoverti! Siamo nei guai, Dory! Ehi, guarda! Dory! Dory! Non rimbalzare sulle cupole! Quelle... ...non...pungono... ...le cupole non pungono, giusto? Non ci riesci! Dory! Stammi a sentire! Ho un'idea! È un gioco! Gioco? Sì! Trovi i giochi! Tocca a me! Il gioco è questo! Il primo che ce l'ha fatto uscire dal banco di Metuse ha vinto! Ok! Regole! Vediamo le regole! Non dobbiamo toccare i tentacoli! Solo le cupole! Cupole, tentacoli, capito! Pronti, partiamo! Aspetta, aspetta! Quello sui tentacoli è la cosa fondamentale! Aspetta! Dory! Ma il più veloce si può vincere! Dory! Vai, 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 vai! Aspetta un momento! Dory! Ecco! Ora giochiamo con la morte! È così! Ed è anche divertente! Dory! Ce la posso fare! Sta' attenta! Sì! E tu non piangere quando vincerò! Oh! Non credo proprio! Sparisce, mummia! Io sono all'evoluzione! Sono alla velocità! Scusami tanto, Dory! Ma hai fame? Eh? Ti ho fame? Sì! Perché ora mangierò le mie pollicine! Scartare! Vi ha dritto la metà! Vincio il pesce fagliaccio! Yuhuu! Ce l'abbiamo fatta! Siamo forti! Dory! oh no! Dory! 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 No, vai benissimo. Stai vincendo. Ma devi restare sveglia. Dove abita B Sherman? B Sherman Wallaby Way to Sydney. Ci siamo! Resta sveglia! Resta sveglia! Resta sveglia! Resta sveglia! ratchet